Allora, buongiorno a tutti. Attendiamo solo qualche altro minuto perché si stanno collegando numerose persone, poi iniziamo il nostro webinar. Intanto saluto tutti quelli che sono già arrivati. Aspettiamo solo 2 o 3 minuti per dare la possibilità a chi si sta connettendo di poterlo fare con comodità. Bene, direi di iniziare. Buongiorno a tutti, buongiorno a coloro che si sono collegati, si stanno collegando a questo webinar organizzato da Uniba Italia. L'oggetto di questo webinar, lo sapete, è il rinnovo del contratto collettivo nazionale che si è siglato alla fine dello scorso mese. Io sono Giovanni Di Bari, sono un consigliere nazionale, ho fatto parte della delegazione trattante per il rinnovo e diciamo così cercherò di moderare questo webinar nella maniera più ordinata possibile. È un webinar molto denso di contenuti, quindi cercherò di essere sintetico anche nella mia presentazione. Innanzitutto ringrazio tutti coloro che di Uneba hanno consentito di mettere in piedi in così poco tempo questo evento di sintesi delle novità che riporterà il nuovo contratto collettivo nazionale, ma anche di approfondimento. Ringrazio la parte tecnica, Tommaso Bisagno, e ringrazio i nostri ospiti di oggi. Porto i saluti del presidente Massi che non è riuscito a collegarsi all'inizio di questo evento e quindi attraverso di me vi saluta e ci augura un buon lavoro. Ringrazio chiaramente tutta la delegazione trattante. È stato fatto un lavoro lungo, è stato fatto un lavoro a tratti faticoso, complicato, complesso, ma posso dire che, diciamo così, tutta la delegazione è molto soddisfatta del risultato che si è ottenuto. Quindi ringrazio davvero tutti per gli sforzi che sono stati fatti e per il lavoro che ognuno ha profuso all'interno di questo percorso. Ringrazio con particolare calore i nostri ospiti perché all'interno della delegazione trattante Alessandro Baccelli, il nostro segretario nazionale, Valeria Gamba e Alessandro Palladini hanno svolto un lavoro di coordinamento della delegazione trattante, quindi anche dei lavori che poi ha portato alla conclusione e al rinnovo di questo contratto collettivo nazionale. Quindi li ringrazio ancora una volta. Eh,
Molto sinteticamente come si sviluppa questo webinar? Adesso Alessandro Palladini, il segretario nazionale, il capodelegazione, farà una introduzione, purtroppo si deve assentare, quindi tratterà i suoi argomenti in prima battuta e poi la parola passa a Valeria Gamba e a Alessandro Palladini. Noi, anzi loro tratteranno le novità dell'articolato su cui si è lavorato insieme alle organizzazioni sindacali in questi ultimi mesi. C'è uno spazio riservato poi alle risposte che vorrete sentire e che potrete fare direttamente su YouTube alla fine di questo webinar. Ci lasciamo una mezz'ora per poter parlare e per poter rispondere ai vostri quesiti e alle vostre richieste di approfondimento. Quindi, come dire, il percorso di questo webinar è abbastanza semplice. Avevamo interesse a farlo subito perché volevamo poi in qualche modo mettervi nelle condizioni di avere uno sguardo di sintesi su tutte le novità che il nuovo contratto porta con sé e poter incominciare a rispondere a qualche prima domanda su quesiti che ci vorrete porre. Vi ricordo che chiaramente lo spazio di questo webinar non è l'unico nel quale voi potrete chiedere approfondimenti perché UNEBA ha già da tanti anni è un servizio di assistenza informazione e lavoro che si chiama SAIL, al quale potete rivolgervi chiaramente se siete ente associato e se siete in regola con la quota di iscrizione, potete rivolgervi in qualsiasi momento e ringrazio una seconda volta Valeria Gamba e chi si occupa con lei del servizio SAIL perché è un servizio molto importante per UNEBA, ma anche molto sfruttato per tutte le organizzazioni che sono aderenti alla nostra associazione nazionale. Non mi dilungo di più perché veramente questa ora e mezza è un'ora e mezza densa di interventi. Lascio la parola al nostro segretario nazionale e io cercherò solo di limitare i vostri tempi nel momento in cui ci sono sforamenti che magari non consentono poi al pubblico di avere risposte sulle domande di approfondimento che potranno fare su YouTube e che noi raccoglieremo. Alessandro. Buongiorno a tutti. Mi unisco ai ringraziamenti che già sono stati portati dal collega Giovanni Di Bari. È stato un percorso importante che abbiamo condiviso e ci tengo a sottolineare anche in maniera importante e fattiva con le organizzazioni sindacali, con le quali abbiamo poi concordato una serie di argomenti perché l'ultimo contratto era riferito al periodo 2017-2019 e all'interno di quel contratto che ricordo fu firmato a febbraio 2020, proprio alcuni giorni prima, purtroppo della chiusura per lockdown causato dalla pandemia, e quindi in quell'occasione furono inseriti una serie di articoli che poi avevano necessità di approfondimento, tant'è che fu costituita una commissione tecnica nazionale per approfondire alcune tematiche. Sulla falsariga di quell'esperienza abbiamo riproposto in questo contratto, dicevo prima, concordando con le organizzazioni sindacali, una serie di argomenti che non abbiamo avuto la possibilità di approfondire nel testo che trovate, nel testo di rinnovo che trovate firmato, come diciamo prima, a fine di gennaio, il 24 gennaio è stato firmata l'ipotesi di accordo e il rinnovo. E questi argomenti trovano la loro esposizione puntuale nell'articolo 81 che definisce la Commissione Tecnica Nazionale che si riunirà poi comincerà i lavori nelle prossime settimane affrontando alcune tematiche, come dicevo, che non hanno potuto essere puntualmente analizzate in questa tornata contrattuale.
L'articolato poi lo spiegheremo nel dettaglio nel corso di questo incontro. Oltre all'articolo 81, dicevo, della Commissione Tecnica Nazionale, c'è ricordo l'articolo 82 c'è presente, che era presente anche nello scorso contratto, introduce e conferma il contributo del servizio contrattuale che rappresenta un po' è una quota una tantum che serve per la gestione proprio di questi eventi di informazione e soprattutto la stampa fisica del contratto. Ehm, eh, chi aderisce al nostro contratto ha una procedura da seguire, nel senso che deve essere trattenuta questa quota pari allo 0,1 della retribuzione lorda annua sul primo cedolino utile. Qualora i lavoratori non volessero contribuire in questa modalità, troviamo l'allegato, cioè un allegato 6 e l'allegato un modulo che serve per dare il diniego a questa trattenuta. Lo trovate nelle ultime due pagine del rinnovo. Cominciamo poi ad analizzare il testo, come dicevo prima, puntualmente. Ci tengo a sottolineare in particolare che è stato introdotto un nuovo allegato che riguarda la tutela della maternità e della paternità, l'allegato 7, che prevede una scheda riepilogativa al momento attuale di tutta la panoramica dei congedi parentali che possono essere utilizzati all'interno della cornice del rapporto di lavoro. Per cui chiaramente la fotografia ad oggi, perché come sappiamo la normativa è spesso in evoluzione e in modifica, per cui al momento l'allegato 7 rappresenta la fotografia ad oggi della situazione. Considerando che ci siamo dati con le organizzazioni sindacali il compito poi di aggiornare questo documento che può essere utile proprio consultarlo quotidianamente nei casi in cui c'è la possibilità appunto di usufruire di congedi retribuiti o da parte dell'istituto dell'INPS, dell'istituto di previdenza, oppure direttamente dall'azienda, dal datore di lavoro. In particolare, la novità rilevante in questo articolo è rappresentata dalla possibilità per chi ha il congedo parentale, l'ex astensione obbligatoria dei 5 mesi, di essere integrata al 100% da parte del datore di lavoro, dell'azienda, per consentire quindi in- eh, una, un'integrazione di quello che è la base prevista dalla normativa previdenziale. Quindi, oltre alla quota prevista a carico dell'INPS, ci sarà l'integrazione fino al 100% della retribuzione globale di fatto percepita. Per cui la novità sostanziale da questo punto di vista, dall'articolo che prevede i congedi parentali, è proprio questo. Per il resto si è applicata la normativa già prevista a livello nazionale, di cui, ripeto, troverete poi una sintesi nell'allegato 7. Io non mi dilungo oltre e passo la parola poi agli altri due colleghi che hanno seguito in maniera prioritaria questo rinnovo, ringraziandoli nuovamente, ringraziando tutta la delegazione trattante che ha contribuito in maniera fondamentale poi alla riuscita di questo accordo. Grazie. Grazie Alessandro Baccelli. Prima ti ho presentato come segretario Alessandro Palladini,
in realtà i due Alessandri mi hanno fatto confusione. Grazie Alessandro, grazie segretario, ci vediamo alla fine del nostro webinar. Allora, adesso la parola passa a Valeria Gamba e Alessandro Palladini. Forse ad Alessandro Palladini andiamo in ordine cronologico, come abbiamo deciso, quindi analizzeremo gli articoli che sono stati modificati, quindi che rappresentano novità rispetto allo scorso contratto collettivo nazionale. Siccome sono tanti, dovremmo essere sintetici, ma come ricordavo prima, c'è possibilità di approfondimento sia nelle domande a fine webinar, sia comunque attraverso il servizio SAIL che Uneba rende disponibile in qualsiasi momento scrivendo alla mail dedicata che trovate nel nostro sito. Alessandro Palladini, Bene, grazie. allora parto io con l'articolo 2 che parla di decorrenza e durata. Avrete visto che il rinnovo di CCNL prevede una durata 2023-2025, quindi parlo in questo momento soprattutto a chi dei collegati si occupa poi di predisposizione di bilanci, di strutturazione e quant'altro. Vuol dire che in questa vigenza contrattuale non saranno necessari, quindi parliamo del 2025, accantonamenti per rinnovi contrattuali, perché siamo nella piena vigenza contrattuale e anzi, siccome non sono state previste cioè delle quantità quali una tantum per i periodi pregressi, il precedente contratto sappiamo che aveva una vigenza 2017-2019, quindi alcuni dei nostri enti potrebbero anche dover riscontrare nella redazione del bilancio di quest'anno anche delle sopravvenienze positive, qualora avessero accantonato negli anni passati delle somme a titolo di rinnovo contrattuale. Quindi per chiudere la parte della decorrenza, tutto il tema degli accantonamenti per i futuri rinnovi contrattuali ce lo conteniamo per qualche tempo, ritornerà in auge dall'anno prossimo, perché l'anno prossimo sarà il 2026, quindi uscirà la vigenza contrattuale di questo contratto e quindi correttamente i nostri enti dovranno ricominciare ad accantonare delle somme a titolo di futuri aumenti contrattuali. Mi fermerei qui sull'articolo 2 e passerei la parola per l'articolo 8. Bene, buongiorno anche da me, da parte mia. Allora, articolo 8 bis e 8 ter sono due articoli nuovi. Corre l'obbligo da parte di Uneba, per conto di Uneba, di fare una precisazione. E attenzione che Uneba già dallo scorso rinnovo, quindi 2017-2019, aveva posto al problema del contrasto alla violenza e alle molestie sui luoghi di lavoro era stato un po' sottovalutato. Oggi ci troviamo con un movimento a livello nazionale che verte nei confronti della tutela dei lavoratori e delle lavoratrici rispetto a questo tema così importante. Tema che riguarda, peraltro, viene anche definito violenza di genere. È vero che noi abbiamo la maggior parte, la maggioranza della nostra forza lavoro è donna e femminile e quindi è un tema molto sensibile, eticamente da tenere in primo piano e quindi era obbligo inserirlo all'interno del contratto di lavoro. Gli articoli sostanzialmente due, quindi 8 bis e 8 ter. L'8 bis si riferisce in particolar modo all'attività formativa, alla formazione che l'articolato vede e vuole impostare in condivisione con le organizzazioni sindacali che si sono poste quali parte a tutela della forza lavoro.
e quindi la predisposizione di materiale informativo, di materiale formativo, in maniera tale che questo agisca in modo congiunto e condiviso per raggiungere l'obiettivo della formazione e della, se volete, anche dell'estensione alla normativa sulla salute e sicurezza sui luoghi di lavoro. Ricordo che la valutazione del rischio è un obbligo per il datore di lavoro e per l'ente. L'articolo 8 ter invece tratta più i congedi, la parte relativa al congedo e quindi anche l'aspetto retributivo che riguarda la donna vittima di violenza di genere. Congedo che è già peraltro regolamentato a livello di INPS e che prevede 90 giorni lavorativi retribuiti a carico dell'INPS in favore di questa tipologia di lavoratrici. Congedo che deve essere comunque richiesto secondo i tempi previsti dalla normativa. Congedo che può essere, laddove sussistono le condizioni previste dal decreto legge specifico, che prevede la possibilità di un'ulteriore proroga di altrettanti 90 giorni di calendario. In questo caso però il successivo periodo non è retribuito. Durante questi periodi, sia i 90 giorni più i 90 giorni, vige ovviamente il divieto di licenziamento, la tutela massima per la lavoratrice, tutela che si estende anche alla concessione della trasformazione del rapporto di lavoro da full time a part time, con ripresa poi del rapporto a tempo pieno al termine del congedo. E, però tutela anche il datore di lavoro perché in caso di lavoratrice di nuova assunzione che fa richiesta di congedo per per donne vittime di violenza di genere, il datore di lavoro ha il diritto di chiedere se la lavoratrice ha già usufruito di permesso di congedo anche frazionato, anche in parte, presso altro datore di lavoro. Questo perché? Perché i 90 giorni retribuiti non sono legati al singolo datore di lavoro, quindi al singolo rapporto di lavoro, ma alla globalità dei rapporti di lavoro. Questo interessa in modo particolare i rapporti di lavoro part-time. Altro aspetto importante è che durante questo percorso di protezione o comunque un percorso di protezione certificato, la lavoratrice può chiedere l'esonero da turni disagiati, quindi quali possono essere il turno notturno o l'articolazione di turni alternati o particolari esenzioni su determinate giornate. Questo per la durata di un anno dalla data della richiesta del congedo. Per quanto riguarda poi tutte le integrazioni retributive, rinviamo, non ce la facciamo in questa giornata, ma si rinvia alle circolari INPS che dettagliano tutta la parte retributiva e le modalità di erogazione della retribuzione. Rimando la parola a Alessandro Palladini per i successivi articoli e poi la riprenderò dopo. Sì, vorrei parlarvi adesso del tempo determinato, che non è una nuova previsione contrattuale, era un articolo che già c'era, quindi non è una nuova previsione come l'articolo che abbiamo visto prima, quindi c'è un mix, vedete, di innovazione nel contratto e di manutenzione. E di manutenzione si parla per quanto riguarda appunto il tempo determinato, perché come sapete, come molti di voi sanno, la normativa sul tema è molto cambiata negli anni, quindi il nostro articolato fotografava di fatto le disponibilità e le previsioni normative nel 2020, all'inizio del 2020, quando era stato siglato il precedente rinnovo contrattuale 2017-2019. Nel frattempo ci sono state delle evoluzioni normative, tra queste quella di
puntualizzare ha fatto portare alla luce l'esigenza di puntualizzare un attimino meglio nel CCNL tutto il tema delle causali, che i più attenti di voi hanno notato in questi anni non facente parte appunto del precedente articolato. Bene, abbiamo provato e abbiamo concordato con le organizzazioni sindacali una strutturazione delle causali che di fatto abbraccia le principali casistiche che i nostri enti si trovano ad affrontare. Parlo del periodo che va oltre i 12 mesi, perché sappiamo che i primi 12 mesi possono essere acausali, quindi non è necessario, l'abbiamo ribadito anche nel testo, come prevede il legislatore, come non sia necessaria indicare una causale, ma per il successivo tempo, che va dai 12 mesi ai 36, perché abbiamo ribadito con le organizzazioni sindacali l'opportunità di prevedere la possibilità che i tempi determinati non si fermino a 24 mesi, ma possano arrivare anche fino a 36. A fronte appunto di queste causali, quali sono? Abbiamo ribadito come la causale principe rimanga come è di fatto sulla base della nostra esperienza per la stragrande maggioranza dei nostri enti il tema della sostituzione. Quindi avviare è certamente possibile un tempo determinato per sostituire personale assente per varie motivazioni, ad esempio per maternità, per congedi, per sostituzione di plurime di ferie o quant'altro. Ma abbiamo indicato delle ulteriori causali oltre a questo, provo a indicarvele. Possono essere l'aumento temporaneo di attività, quindi sempre più i nostri enti trovano in alcune situazioni dell'anno, quindi picchi di attività o per inseguire delle evoluzioni anche organizzative o di attività, si trovano a dover far fronte appunto a degli aumenti temporanei di attività. Bene, abbiamo previsto in questi casi la possibilità che legittimamente possano essere apposte delle causali riportanti appunto queste motivazioni, oppure che si debba dare avvio a dei progetti specifici confinati nel tempo. Pensate a tutti quei progetti in partnership con o su richiesta delle pubbliche autorità o in partnership con altri enti e soggetti che partono ma con già un limite temporale. Questo fa sì che possano e potranno essere utilizzate come causali per il tempo determinato, così come l'attività di formazione e ricerca, sempre più enti della nostra associazione si dedicano, cioè anche appunto all'aspetto di formazione e ricerca, e quindi abbiamo previsto anche questa possibilità, così come da ultimo abbiamo previsto la possibilità di avviare dei tempi determinati per l'assegnazione di incarichi temporanei, quindi in questo caso non parliamo di nuove attività o di picchi di attività, ma di incarichi legati a singole posizioni organizzative che, come tutti noi sappiamo, possono emergere nel corso della vita di un ente. Ecco, per tutte queste motivazioni sarà possibile avviare un tempo determinato, prorogare un tempo indeterminato entro il periodo dei 36 mesi. Quindi abbiamo ribadito, perché questa era una previsione che c'era anche nel precedente CCNL, la possibilità che il contratto determinato o la somma dei periodi legati a più rinnovi e o proroghe con lo stesso lavoratore possa arrivare a un termine temporale di 36 mesi. Vincolata a questa unica condizione, che
nel periodo annuale precedente, quindi facciamo un esempio, in questo momento dovremmo prendere a riferimento il 2024. Nel 2024 l'ente in questione, per i contratti a tempo determinato che si trovano nella forchetta 24 mesi, 36 mesi, abbia almeno convertito il 30% di questi contratti a tempo indeterminato. È la cosa facilmente riscontrabile perché tanti anche con le difficoltà che riscontriamo in termini di domanda offerta di lavoro in molti dei nostri territori, molti e tantissimi tempi determinati si trasformano poi in contratti a tempo indeterminato. Ecco, quindi l'unica condizione perché possa essere mantenuta in essere anche negli anni la possibilità di andare oltre i 24 mesi fino a 36 mesi è che almeno il 30% dei contratti, prendendo a riferimento l'anno precedente, che sono andati oltre i 24 mesi, sia stato poi trasformato a tempo indeterminato, che appunto dall'esperienza che abbiamo avuto è un indicatore raggiunto dalla stragrande maggioranza dei nostri aderenti. Passerei a un altro articolo, che è l'articolo 28, divise e indumenti di servizio. Allora, qui mi limito a sottolineare alcuni punti. Con riferimento alle divise abbiamo indicato un numero in linea anche con quanto fatto nel nostro settore da diversi soggetti, per indicare un limite minimo, quindi che almeno 2 divise all'anno vengano fornite ai nostri lavoratori. Ci siamo tenuti bassi, sappiamo che tanti dei nostri enti ne danno anche di più, però abbiamo voluto indicare un valore per evitare, come abbiamo sempre fatto negli anni, l'insorgenza di vertenzialità e quant'altro. Quindi troverete questo tipo di indicazione. Abbiamo voluto puntualizzare poi il tema del lavaggio delle divise, che negli anni ha fatto molto lavorare il nostro servizio SAIL, perché molti dei nostri enti hanno posto domande e questioni al riguardo. Quindi abbiamo provato a puntualizzare l'argomento, indicando come, ma non potevamo fare altrimenti, anche perché è un'indicazione anche legislativa, la manutenzione delle divise a carico del lavoratore, salvo che non sussista un rischio di carattere biologico. Ora, il rischio di carattere biologico non lo può determinare il contratto nazionale di lavoro, lo deve determinare ogni ente all'interno del piano di analisi dei rischi e sorveglianza sanitaria che, come sappiamo, ogni ente deve mettere in pista. Quindi se all'interno dei vostri enti le divise sono state indicate come un dispositivo che aiuta ad affrontare il rischio biologico, e il rischio biologico, cioè, è presente, persistente, ed è stato individuato come appunto uno dei rischi con cui da affrontare, le divise sono a carico, la manutenzione delle divise è a carico della struttura. Laddove questo rischio non sussiste o è stato ritenuto trascurabile all'interno della valutazione dei rischi, abbiamo ribadito come la manutenzione rimanga a carico del lavoratore. Questo perché dovete tenere conto che il contratto nazionale si applica a una pluralità molto sfaccettata di servizi, che vanno dal sociosanitario, socio-educativo all'assistenziale, per cui i rischi sono diversi, come è giusto che sia, in relazione a ciò che facciamo. Quindi abbiamo
non voluto vincolare nessuno, ma precisare meglio le condizioni contrattuali, proprio per non creare difficoltà ed evitare incoerenze tra le edizioni contrattuali e le previsioni, in questo caso anche legislative. Poi sempre come attività di servizio ai nostri enti, in questo articolo abbiamo voluto disciplinare a livello nazionale un altro tema che in questi ultimi anni ha creato non pochi problemi a molti di noi, che è quello dei tempi di vestizione e svestizione. Se vi ricordate, il contratto 2017-2019 aveva già toccato questo tema, ma di fatto demandandolo al secondo livello. Questo ha fatto sì che in diverse regioni italiane, in diverse province si siano sviluppati e si siano contratti degli accordi, ma non in tutta Italia e non in maniera uniforme. Quindi abbiamo voluto, sulla scorta delle richieste ai nostri enti e di fatto delle richieste che ci sono venute anche per parte sindacale nel voler mettere un punto sulla situazione e a normare appunto questo tema. E come l'abbiamo normato? Indicando in 15 minuti il tempo occorrente per la vestizione e svestizione, quindi un tempo complessivo, dove questo tempo abbiamo anche indicato che deve contemperare sia il tema della continuità dei servizi, sia il tema del passaggio delle consegne. Quindi è un tempo omnicomprensivo dove abbiamo lasciato poi spazio a possibilità di adattamento di questa indicazione, che non poteva che essere generale a livello nazionale e al secondo livello, perché i 15 minuti in accordi aziendali o territoriali possono poi essere disciplinati, salvo la durata complessiva. In alcuni contesti sono 7,5 inizio turno, fine turno, in altri contesti vengono posti tutti a fine turno, in altri vengono posti tutti all'inizio. Quindi questa disciplina che deve essere più adeguata ai fabbisogni di ciascun ente, l'abbiamo lasciata appunto a un livello successivo. Ci siamo limitati a livello nazionale, cosa importante invece, a definire il perimetro. Il perimetro sono i 15 minuti e in questo perimetro non ci sono aggiunte, quindi abbiamo ribadito come i tempi di consegna non si aggiungano ai 15 minuti, ma devono essere contemperati dentro questi 15, e come questi 15 devono tenere conto del fatto che i servizi e la sicurezza degli utenti e degli ospiti vadano garantiti, e quindi il tema della continuità dei servizi. Laddove ci fossero stati già sottoscritti degli accordi e ci risultano che ce ne siano tanti a livello non solo regionale o provinciale, ma anche aziendale, questi accordi continuano a mantenere la loro efficacia qualora ci fosse questa volontà delle parti. Quindi siamo voluti intervenire in termini sostitutivi di fatto, cioè laddove non sussistano già degli accordi che regolano la materia. Questo per non danneggiare nessuno, ma per possibilmente migliorare la vita a tutti quelli che non avevano una copertura fino a questo momento. Altro articolo di cui vorrei parlarvi è l'articolo 37. Anche qui abbiamo fatto una manutenzione, perché è un articolo che già c'era e che riguardava e riguarda la classificazione del personale. Quindi non vi parlo in termini di manutenzione perché, come vedrete, non abbiamo stravolto l'articolato che c'era, quindi abbiamo mantenuto l'impostazione storica che UNEBA ha portato avanti rispetto al fatto
di garantire una facilità di inquadramento del personale nei livelli proposti. Non c'è una profondità orizzontale, mantenuta in nome appunto di una semplicità di inquadramento. Però negli ultimi anni ci sono state anche qui delle evoluzioni normative, delle difficoltà interpretative e abbiam voluto, guarda caso, ragionare sul tema dell'educatore, ribadendo come al terzo super, questa è stata una delle manutenzioni effettuate, forse la più significativa sull'articolo 37, trovino pari dignità sia l'educatore proveniente dalla laurea sanitaria, sia l'educatore professionale con un piano di studi di stampo socio-educativo. In questo modo riteniamo di aver chiuso un vuoto interpretativo su la figura dell'educatore che non avevamo precisato da questo punto di vista. Mentre abbiamo lasciato al livello terzo tutte quelle figure che svolgono funzioni a carattere educativo, ma senza avere i titoli di cui vi ho appena parlato. Poi sappiamo che ci sono una serie di altre figure che si stanno affacciando, nuove figure professionali che si stanno affacciando nel nostro settore, ma al 24 di gennaio non erano ancora state, il loro iter di riconoscimento non era stato ancora concluso a livello nazionale. Mi riferisco in particolare alla figura dell'assistente infermieristico, per citare forse la più importante tra queste nuove figure. Bene, noterete nell'articolo 37 un impegno che ci siamo presi con le organizzazioni sindacali a risederci al tavolo nel momento in cui queste nuove figure, ad esempio quella dell'assistente infermieristico, saranno definitivamente introdotte nel nostro ordinamento da parte del legislatore. Dei passaggi sappiamo che sono stati già fatti, però al momento attuale manca il completamento dell'iter da parte del Ministero della Sanità dopo passaggi in conferenza Stato-Regione, per cui non potevamo prevedere una figura che di fatto formalmente ancora non c'è, ma appunto abbiamo preso un impegno con le organizzazioni sindacali da questo punto di vista. Ecco, passerei la parola invece per l'articolo successivo che è il 43. Eccoci all'articolo 43, che è quello che, stante i quesiti che arrivano, è quello un po' più gettonato. L'articolo 43 individua con delle tabelle che sono state riviste e modificate per dei refusi rispetto alla versione trascritta nell'ipotesi sottoscritta il 20 dicembre 2024, quindi devono essere prese in considerazione le tabelle pubblicate con la versione definitiva del rinnovo contrattuale, quella sottoscritta il 24 gennaio 2025, e allineano i minimi retributivi mensile conglobato partendo dal quadro per arrivare al sesto livello. Perché il sesto livello? Perché il settimo livello è stato abolito con decorrenza 1 febbraio 2025. Quindi i lavoratori e lavoratrici che fino al 31 gennaio 2025 erano inseriti, classificati al settimo livello,
automaticamente dal 1° febbraio 2025 transitano dal settimo al sesto livello, con adeguamento ovviamente del minimo retributivo mensile conglobato. Per far sì che gli arretrati venissero allineati correttamente, è stata poi inserita una tabella specifica per il settimo livello che vale solo per il periodo 1° ottobre 24, 31 gennaio 2025. C'è, e lo dico subito, un ulteriore allineamento in termini di aumento dell'importo mensile che riguarda l'indennità di coordinamento che passa a 50 euro, scusatemi, il salario accessorio per funzioni di coordinamento che passa a 50 euro fisse al mese. Anche queste hanno decorrenza 1° ottobre 2024. La tabella di riferimento per il calcolo degli arretrati, che sottolineiamo, l'ha detto all'inizio il collega Alessandro Palladini, ma trattando l'articolo 43 mi corre l'obbligo di riprenderlo, di risottolinearlo, non costituiscono una tantum, non c'è l'una tantum rispetto al rinnovo contrattuale. C'è l'adeguamento del minimo retributivo mensile, il che vuol dire che la decorrenza è 1° ottobre 2025 e gli arretrati vanno calcolati dal 1° ottobre 2025 per i mesi di ottobre, novembre, dicembre e tredicesima. Non è pro quota perché la tredicesima viene riconosciuta con il mese di dicembre, quindi assume automaticamente i nuovi minimi tabellari retributivi. Qui apro una parentesi perché mi viene in mente adesso, la richiudo. Ciò vale anche per la quattordicesima, non va pro quota. Luglio, settembre e poi ottobre, gennaio. Rispecchia e rispetta il tabellare all'atto dell'erogazione della mensilità. Quindi questi arretrati riguarderanno ottobre e dicembre, se con il mese di gennaio è stato possibile allineare i tabellari. Questo ovviamente si riferisce a casi di software, a chi anche internamente ha potuto modificare i tabellari. Chi non ha potuto farlo, ma non perché non ha voluto, per le ragioni che ho appena detto, le case di software non sono riuscite ad adeguare per tempo i tabellari, ovviamente gli arretrati li dovrà ricalcolare tenendo conto di ottobre, gennaio, perché i tabellari li adegua col 1° febbraio. Gli arretrati sono arretrati e come tali riguardano tutta la retribuzione, per cui andranno ad incidere, seppur per poco, anche sulle indennità, sugli straordinari e su tutte le erogazioni accessorie che si basano sul tabellare. Perché si parte dalla tabella B, si fa riferimento alla tabella B dell'articolo 43 del contratto ora scaduto, ora rinnovato, quindi contratto 2017-2019, perché in quel contratto era stata fissata la cosiddetta clausola di uniformità contrattuale, ovvero quella tabella che era secondaria, ma se volete anche diventava poi prioritaria, rispetto alla definizione della quota A 20 euro e della eventuale quota B 10 euro. Cosa diceva, perché bisogna partire da qui, il contratto, l'articolo 43, ora superato, diceva che la quota A di 20 euro era rinviata al territoriale. Il rinviata al territoriale voleva dire che a livello regionale, a livello provinciale, a livello aziendale, comunque con un contratto di secondo livello, poteva essere gestita questa quota e questa quota, solo in caso non venisse erogata in sede di secondo livello, andava automaticamente ad aumentare il tabellare. Questo avrebbe creato delle differenze, cosa che oggi è emerso, per cui quarto livello semplice, solo per fare un esempio, quarto livello
c'era chi aveva il tabellare 1377 perché i 20 euro di quota B li erogava secondo l'accordo aziendale o territoriale di secondo livello, e c'era invece chi non aveva attuato questa possibilità e quindi partiva con un tabellare di 1,397. È ovvio che nel momento in cui c'è il rinnovo contrattuale e cessano quegli accordi, il tabellare deve essere uniformato. Quindi non c'è un aumento di 90, 100, c'è un aumento, una prima tranche dell'aumento di 70 euro che deve essere calcolata con riferimento alla tabella B del vecchio contratto. Altre novità non ce ne sono rispetto all'articolo 43, se non il fatto che c'è la riparametrazione di tutti le 3 tranche di aumento, che si ribadisce essere la prima con decorrenza 1 ottobre 2024, la seconda con decorrenza 1 luglio 2025, la terza con decorrenza 1 marzo 2026, il che non vuol dire che questa terza tranche fa già parte del successivo rinnovo contrattuale 26, 30, 26, 28. È una parte del rinnovo contrattuale 23-25 che verrà erogata, quindi liquidata, messa in pagamento durante il periodo del 26. Quindi l'aumento contrattuale complessivo di cui l'articolo 43 riguarda i tre importi frazionati secondo quanto stabilito dall'accordo. Sul 43 non ci sono altri interventi perché poi è riconfermato anche la indennità, i famosi 40 euro, se non mi viene in mente la cifra esatta. Cosa invece importante è sottolineare l'istituto del RMT, istituto che è nato ancora prima del contratto 2017-2019. Istituto che è stato anche in questo caso rinviato già allora devo dire con lungimiranza alla contrattazione di secondo livello. Quindi tutti gli enti che hanno trattato l'erogazione dell'RMT, i famosi 13 euro riparametrati, e l'hanno rinviato al secondo livello, al regionale, all'aziendale, al territoriale, evidentemente continueranno, fatto salvo che non sia scaduto il contratto, quindi in corso di vigenza, continueranno con quell'accordo. Quegli enti che non hanno invece rinviato al secondo livello la trattazione e l'erogazione dell'RMT e l'hanno già inserito, tuttora inserito nella parte alta del cedolino, continueranno a erogarlo con la stessa modalità. Vedo che il tempo corre, quindi lascerei la parola a Pagliadini per la 43 bis, la gradualità, per poi riprenderla con gli ultimi 2 articoli abbastanza importanti. Grazie Valeria, ricordo che abbiamo 10 minuti e un quarto d'ora, quindi siamo nei tempi, se riusciamo a rispettarli, così diamo la possibilità anche di rispondere alle domande. Grazie Alessandro. Bene, allora, la gradualità è un nuovo articolo che abbiamo introdotto con il CCNL per tutelare quelle situazioni aziendali di difficoltà nel tenere fede a quelli che sono stati gli impegni previsti dal CCNL, o per ragioni di natura finanziaria, quindi con la possibilità di garantire gli aumenti previsti dal contratto, ma in scadenze temporali diverse, o per ahimè, per situazioni ancora ben peggiori, per difficoltà economiche e gestionali comportanti l'impossibilità nelle tempistiche previste dal contratto a onorare
le previsioni contrattuali con riferimento proprio all'articolo 43, quindi agli incrementi previsti dal contratto. È per questo che l'abbiamo chiamato questo nuovo articolo 43 bis, proprio perché le sue previsioni si collegano a quelli, alle previsioni di cui vi ha parlato poco fa Valeria Gamba. Di fatto che cosa abbiamo previsto? Un meccanismo di confronto a livello aziendale tra rappresentanti aziendali e rappresentanti sindacali, che dovrà svolgersi, abbiamo disciplinato anche le tempistiche, prima delle decorrenze delle tranche previste, quindi potrà essere attivato o prima della tranche di luglio o prima della tranche di marzo 2026. Ripeto, da quegli enti ci auguriamo che siano molto pochi, ma per la legge dei grandi numeri ormai siamo diventati tantissimi in un'EBA, qualcuno potrà esserci, quindi abbiamo voluto pensare anche a loro con la possibilità appunto che possono avvalersi di questo articolo, che prevede di fatto, al di là dei meccanismi di attivazione delle parti a livello aziendale, la possibilità, se si giunge a sottoscrivere un accordo, e questo di fatto diventa, si impone se ci sono le condizioni. Quindi abbiamo previsto nell'articolo che l'ente in difficoltà debba in qualche modo evidenziare, e non avrà difficoltà a farlo se proprio verte in queste condizioni, alla controparte, in termini di buona fede, la propria situazione di difficoltà finanziaria o economico-gestionale nel poter onorare gli impegni previsti dal contratto, quindi con la possibilità di spostare l'erogazione delle somme in un momento successivo, o anche per le situazioni di maggiore difficoltà di spostare le decorrenze contrattuali che abbiamo previsto, quindi quella di luglio 2025 e quella di marzo 2026, salvo il fatto che gli incrementi contrattuali dei 145 euro al livello quarto super debbano essere comunque garantiti nell'ipotesi peggiore al dicembre 2026. Quindi abbiamo previsto un anno nei casi di maggiore difficoltà di tempo e di possibilità per gli enti in difficoltà per allinearsi. Non è un automatismo, quindi per potersene avvalere, ripeto, gli enti devono passare per un confronto il sindacale in sede aziendale, debbono sottoscrivere un accordo. In questi accordi poi bisognerà darne evidenza a livello regionale e nazionale, dove ci siamo impegnati con le organizzazioni sindacali trimestralmente a effettuare da un lato un monitoraggio delle situazioni di difficoltà, e dall'altro abbiamo condiviso con le organizzazioni sindacali un impegno ad attivarci nei confronti di quei soggetti che potrebbero aver contribuito alla creazione di queste condizioni. Ma noi sappiamo che in diversi contesti regionali, provinciali, alcune situazioni di difficoltà non sono legate a insipienza, cioè dei nostri colleghi amministratori, ma sono legate a un sistema di remunerazione delle prestazioni e delle attività totalmente insufficiente e non adeguato rispetto ai fabbisogni e alla necessità di garantire un equilibrio economico-gestionale alle nostre realtà. Siccome questo è un interesse non solo di un'EBA, ma anche delle organizzazioni sindacali, quello di preservare il settore anche per la valenza importante delle attività che facciamo nei territori, quindi a questa previsione se ne è affiancata un'altra, quella appunto di attivarci a seguito appunto di rilevazione di queste difficoltà, ovviamente nel caso non riguardassero puntualmente singole realtà, ma
fossero l'epifenomeno di problematiche riguardanti aree territoriali omogenee. Sulla tutela della maternità e della paternità, direi che ne ha già parlato in principio il nostro collega Alessandro Baccelli. Mi limito solo a ribadire come l'innovazione, noterete che è abbastanza corposo l'articolo, perché abbiamo voluto indicare, perché le fonti sono diverse, raggruppare in un unico articolo le diverse fonti normative, perché c'è stata un'evoluzione da parte del legislatore in questi anni. L'innovazione che abbiamo portato è stata la copertura di 5 mesi del periodo di astensione obbligatoria, che sappiamo potrebbe durare anche anche di più, soprattutto laddove ci sono situazioni personali o organizzative legate a dei rischi per la lavoratrice. In questa fase ci siamo sentiti ed è oggettivamente un'innovazione, un'attenzione verso quelle nostre colleghe che si trovano in una situazione di maternità, quello di appunto di garantire una copertura al 100% dell'integrazione di maternità, sapendo che appunto l'INPS copre già l'80%, quindi di fatto il carico per i nostri enti è nelle situazioni in cui dovessero avere appunto lavoratrici in maternità obbligatoria, l'impegno è a integrare il 20% rimanente, ma confinato nei 5 mesi per 5 mesi. Bene, riprendo io e rimangono da trattare da spiegare l'articolo 78 assistenza sanitaria integrativa e l'articolo 80 l'abrogazione del TEP, trattamento economico progressivo. Allora, per ciò che riguarda l'assistenza sanitaria integrativa vado veloce perché mi segnalano che i tempi si sono stretti e pare ci siano tantissime domande. Per quanto riguarda l'articolo 78, quindi ripeto, assistenza sanitaria integrativa, le sostanziali modifiche sono due. Uno, dal 1 gennaio 2026, 2 euro di aumento mese, quindi 2 per 14, del premio. Questi 2 euro sono a carico del datore di lavoro dell'ente, non a carico del lavoratore. Perché 2 euro a carico dell'ente? Perché con la parte sindacale si è voluto sostenere ancora una volta l'importanza dell'assistenza sanitaria integrativa, se non altro come prima risposta allo scenario con cui ci stiamo confrontando, che è quello della difficoltà di avere una copertura sanitaria a carico del Servizio Sanitario Regionale o Nazionale. Quello che abbiamo visto in questi anni è stato una crescita esponenziale del ricorso al piano Unisalute Uneba da parte della forza lavoro, e questo ci ha sostenuto nel deviare in senso positivo una parte dell'aumento contrattuale su questa forma, che è una forma che è un boomerang positivo perché ritorna nelle tasche dei lavoratori e delle famiglie. L'altro aspetto, quindi ho detto due, il secondo aspetto un po' più importante riguarda questa istituzione di questa impropriamente, chiamiamola, indennità penalizzante, che riguarda chi non iscrive il lavoratore. Chi non iscrive non vuol dire chi non si vuole iscrivere, perché questo deve essere chiaro. L'ente deve tutelarsi in questo senso. Se io, dipendente, non metto in condizioni il mio ente di procedere all'iscrizione perché non gli fornisco i documenti con il mio consenso informato, perché non sottoscrivo il modulo di adesione, non può essere che l'ente è chiamato a indennizzare il lavoratore per una mancanza che non fa capo all'ente.
Quindi non è dovuta l'indennità di 21 euro mensili per le 14 mensilità e non è dovuta neanche la rivalsa per eventuali spese cui il lavoratore o lavoratrice è chiamata a sostenere per non aver potuto usufruire dei servizi e delle prestazioni, delle garanzie offerte dal piano Unisalute Uneba. Con questo sottolineo il suggerimento a tutti gli enti che non sono messi in condizioni di procedere all'iscrizione, di trovare forme documentate, quindi cartacee, con autocertificazioni, con dichiarazioni di assunzione di responsabilità da parte del lavoratore o lavoratrice per un domani documentare che non è dovuto e non è tenuto all'indennità prevista dall'articolo 78. Ricordo anche in termini chiari il rinvio all'articolo 1 del contratto tuttora vigente, perché non è stato modificato, ovvero dell'inscindibilità del contratto. Non è l'assistenza sanitaria integrativa una scelta, sì ti iscrivo, no non ti iscrivo. Il lavoratore o lavoratrice va iscritto a quell'istituto. Articolo 80, abrogazione, spero di essere nei tempi, ho 5 minuti, abrogazione trattamento economico progressivo TEP, che richiama automaticamente in combinato disposto l'articolo 46, 14ª mensilità, l'articolo 48, scatti di anzianità e l'articolo 50, orario di lavoro. Perché? Perché l'abrogazione di questo con decorrenza 1° febbraio 2025 va a toccare la maturazione della 14ª e la maturazione della riduzione orario di lavoro. Il che vuol dire, faccio un esempio, che se per la 14ª mensilità fino al 31 di gennaio io lavoratrice ero nella casistica della maturazione al 20%, fino al 31 gennaio pro quota 2025 pro quota, maturo il 20%, dal 1° febbraio 2025 maturerà al 100% della 14ª, al pari le ROL. Sugli scatti si è intervenuti e c'è un rinvio all'articolo 48 perché anche qui si è ritenuto di salvaguardare correttamente anche il pregresso. Mi corre l'obbligo di precisare che, richiamando l'articolo 48 nella precedente versione, è stata riportata la clausola transitoria della sospensione, il periodo di sospensione degli scatti che è stato mantenuto, quindi vale, non è pertanto eliminato e quindi non vi è un ricalcolo retroattivo, altrimenti non avrebbe avuto senso, e anche la validità del TEP per i lavoratori neoassunti per i quali non valeva la sospensione ma valeva il TEP. Quindi vale il periodo in essere, da quel momento, tenendo conto della data di assunzione, si matura il nuovo scatto. Il TEP è un istituto cui i sindacati avevano, la parte sindacale aveva fatto molte pressioni già dal precedente contratto, già del contratto 2017-2019. È stato preso in considerazione, questa è una precisazione doverosa, perché parte degli enti non ha condiviso bene questa scelta, ma è stato preso doverosamente in considerazione perché una buona parte numerica di enti non lo applicava e lo derogava a seguito del problema della mancata disponibilità di personale nel nostro settore. Io credo di essere 10:15, devo finire, credo di aver fatto velocemente. Ricordo solo perché non ricordo, ma è tornato il nostro segretario generale che l'ha trattato all'inizio. Ricordo perché sono già arrivati assai parecchi quesiti su questo tema, che l'articolo, il regolamento, scusatemi, l'ultimo articolo che prevede il contributo contrattuale, ecco, prevede la possibilità di rinunciare a carico del lavoratore. Quindi non è il datore ente che è obbligato
a applicare questo articolo, è obbligato ad applicarlo in relazione alla scelta del lavoratore. Al nostro Giovanni Di Bari rinvio la linea. Grazie Valeria, grazie Alessandro Palladini. Adesso apriamo il momento delle domande e delle risposte. Chiaramente sono arrivate tantissime domande, noi ci corre l'obbligo di filtrarle, anche perché il tempo a nostra disposizione non è tantissimo. Avevamo previsto un'ora e mezzo per questo webinar e vorremmo rimanere nei tempi. Però ricordo a tutti chiaramente che esiste già da qualche anno un servizio che si chiama SAIL, che UNEBA mette a disposizione di tutte le organizzazioni associate in regola con il pagamento, e quindi chiedo solamente la pazienza a chi non sentisse rispondersi alle domande fatte in chat su YouTube. Chiedo la pazienza di riproporre la stessa domanda al servizio assistenza informazione lavoro e attendere la risposta. Ringrazio tutti per le domande, sono davvero tante. Cerco di cogliere magari quelle più significative. Alcune domande riprendono cose che i nostri colleghi hanno già espresso, però forse vale la pena di ripuntualizzare. Per esempio, in tema di arretrati c'è una organizzazione che ci chiede se dal nuovo minimo retributivo mensile in vigore dall'1/10/2024 tolgo l'incremento di ottobre 24, il minimo al 30/9/2024 risulta essere quello di tabella B dell'articolo 43 del CCNL 2017-2019. Pertanto, stante che dal 1° 12/2022 ci è stato applicato il minimo retributivo di tabella A, chiediamo se quindi ci devono essere riconosciuti gli arretrati. Inoltre non ci è chiaro quale tabella inerente ai minimi retributivi tabellari andava applicata prima del 1/10/2024. Allora, vediamo di rispondere con domanda molto complicata perché presuppone di conoscere le motivazioni del perché non è stato applicato la tabella B e applicata la tabella A. Presumo che sia stato mantenuta l'applicazione della tabella A perché insiste un accordo di secondo livello che regola la quota A, quindi i famosi 20 euro. In questo caso l'accordo di secondo livello cessa i suoi effetti con l'entrata in vigore del nuovo contratto. Per allineare questa fattispecie si è necessariamente fatto riferimento per l'erogazione dell'aumento, della prima tranche dell'aumento alla tabella B, perché vediamo di provare a dare una risposta che magari serve ed è utile anche a tanti altri quesiti. In una regione, se in una regione è stato sottoscritto un accordo con la quota BA o anche la quota B che però è fuori con la quota A e che prevedeva un'erogazione magari in welfare, magari in fringe benefit, erogata prima della fine dell'anno e non in forma mensilizzata, non lo so, 200 euro di buoni, poi altri 100 di soldi o altro. Ecco, questi, essendo erogati anticipatamente, sono già stati, comprendono già le quote fino al 31 dicembre 2024. Pertanto, per evitare una doppia erogazione, una sovrapposizione di erogazione, si è stabilito che la base di partenza è quella della tabella B, perché l'ente che ha posto il quesito abbia applicato quindi fino a settembre la tabella A, presumo che sia perché aveva in essere un accordo di secondo livello che regolava la quota A da erogare. Grazie Valeria. Collegato sempre allo stesso tema, i nuovi minimi decorrono dal 10/24. Chiedo, dobbiamo calcolare gli arretrati da ottobre a dicembre? Sono soggetti a tassazione separata? Sono da imputare al bilancio 2024? Allora, torno ancora. Gli arretrati non sono a tassazione diversa
e se vogliamo proprio entrare nel merito della tipologia, se tassazione ordinaria o tassazione separata, seguono la competenza. Quindi è indubbio che il programma applicherà le condizioni ex legge. Per quanto riguarda il periodo, ripeto, è ottobre-dicembre, comprensivo della 13ª mensilità, comprende il ricalcolo delle indennità e poi ripetimi per favore Giovanni, quindi tassazione separata, tassazione ordinaria, periodo? Sono da imputare al bilancio 2024? Bilancio. Allora, lato bilancio, mi riaggancio alla precisazione del collega Palladini che ha fatto sempre ad inizio webinar. È indubbio che se io a livello di bilancio ho previsto nel bilancio di previsione del 2024 e ho stanziato ipotesi 100 euro di aumento ad persona, ora mi ritrovo sulla quota 2024 ad erogarne 70, ho un plus di 30 che diventerà giustamente, come ha precisato Alessandro Palladini, una risorsa, un provento, diciamo, una sopravvenienza attiva. Se io ho previsto invece per il bilancio di previsione 2024 50 euro, oggi mi ritrovo a doverne dare 70 e magari sono stata così previdente da prevederlo per tutto il 2024, anche in questo caso dovrò andare a conguagliare i miei 70 per 4 rispetto ai miei 50 per 14. Quindi avrò ancora un ritorno, diciamo, positivo a livello di bilancio. Se non ho previsto niente, è indubbio che i 70 per 4 costituiscono un maggior onere a valere sul 2024. Ecco, se posso aggiungere per completare la risposta, allora, posto che sulla teoria non posso che ritrovarmi con la collega Valeria, vorrei rispondere anche a quegli enti che si sono già mossi pur non avendo adeguamenti di software eccetera, e sono tanti, cioè nell'aver messo in pagamento gli arretrati contrattuali, ma senza riaprire buste mensilità. Di fatto, facendo un calcolo pratico, cioè stiamo parlando di differenziali davvero minimi, no? Cioè, quindi faccio solo un esempio. In caso di maggiorazione di straordinario per 10 ore di straordinario, il calcolo del differenziale è meno di €1, cioè rispetto al ricalcolo che bisognerebbe fare alla luce dei nuovi minimi retributivi partiti con ottobre. Lo dico perché appunto molti dei nostri enti hanno voluto essere tempestivi, pur in alcuni casi ancor prima di avere l'ufficialità della sottoscrizione del contratto al 24 di gennaio, perché ovviamente avevano notizia del fatto che ci fosse stata già una pre-sottoscrizione a dicembre e si erano già mossi in questo senso. Quindi lo scarto per questi enti, per le posizioni dei singoli lavoratori è infinitesimo, quindi poi sta a loro il valutare i passi successivi, cioè considerando che appunto stiamo parlando nella stragrande maggioranza dei casi di inezie, e del fatto che le case software stanno facendo, mi risulta, una certa fatica nell'adeguarsi, nel predisporsi. Ecco, quindi questo per completare questo quadretto. Anticipo la risposta a una serie di quesiti che ho visto sono arrivati, del tipo: ma noi abbiamo già erogato 100 euro di anticipazione, quindi dobbiamo dare anche i 70 euro, dobbiamo dare anche le differenze. Allora, la risposta è no, perché se io ho già erogato un anticipo, semmai la risposta è: se ho anticipato 100 e l'ho già previsto e l'ho già fissato con un accordo, anticipo rinnovo contrattuale, quindi non assegno ad personam, che sono due cose diverse, evidentemente i 100 assorbono i 70
e i 30 di differenza rimangono, saranno riassorbiti con gli aumenti futuri. Quindi non devo né fare un conteggio né fare un altro. Se ho chiamato, ho titolato l'erogazione in altra maniera, con altri nomi, mm, il rinvio necessariamente è al proprio consulente del lavoro per far sì che valuti la situazione specifica e la casistica specifica. Noi non potremo dirvi sì, riassorbite automaticamente, perché ho fatto l'esempio concreto, è super minimo, anche se metto riassorbibile ad personam, forse qualche ragionamento lo richiede. Scusate, ma così ho risposto, ho visto una decina di domande su questo argomento. Grazie Valeria. Eh, allora, sempre sui minimi retributivi c'è un'altra domanda, ma credo che abbiamo risposto. Allora, va bene, c'è una domanda che riguarda gli educatori. Finora noi assumevamo educatori al quarto S, ovvero con 24 mesi di anzianità, visto che molti nuovi assunti non avevano esperienza. Ora, tutti al 3S anche senza esperienza? Lascio a Palladini la risposta che ha trattato l'articolo 37. Beh, da questo punto di vista abbiamo fatto un po' sposterei l'attenzione per analogia su altre figure professionali, perché parliamo di professioni per le quali e mansioni per le quali è prevista l'iscrizione a un ordine. Quindi l'esperienza si giustificava in un periodo in cui non c'era ancora un'iscrizione all'ordine che decretava la capacità di poter assolvere pienamente alle proprie funzioni. Quindi, perché dicevo per analogia, pensiamo alla figura dell'infermiere. Quindi la figura dell'infermiere non è prevista, ma non è prevedibile infermiere con esperienza o senza esperienza, perché l'esperienza e la titolarità a eseguire tutte le attività connesse alla professione per il nostro legislatore è demandata all'albo professionale. Così come da qualche tempo, ormai passato più di un anno, è stato istituito anche l'ordine per gli educatori professionali. Quindi se sono in possesso dei titoli, se questi titoli danno loro la possibilità di accedere ed iscriversi all'ordine, l'inquadramento loro proprio è il terzo super. Se non siamo in queste condizioni, come dicevo nell'esposizione, l'inquadramento di riferimento è il terzo livello. Quindi questi sono i due livelli su cui con il nuovo CCNL ci si può orientare. Ovviamente tutti quelli che sono in questo momento disallineati rispetto a questo inquadramento dovremmo instradarli rispetto all'uno o all'altra delle situazioni, appunto a seconda della propria condizione di studi. Grazie Alessandro. La prossima domanda è sull'assistenza sanitaria integrativa. In caso di decisione massiva del personale, magari con postilla al contratto, la quota dell'assistenza sanitaria può essere convertita in stipendio e cancellare l'iscrizione dell'azienda al fondo? No, la risposta è no. In modo particolare, un'altra precisazione doverosa riguarda anche qui la modifica all'articolo 78. Non è che oggi, in forza di quello che è scritto, si fa un articolo o un accordo diverso dove io i miei 8 euro, 9 euro, 7, quel che sono, che poi peraltro ricordo che convertire in denaro una parte del contratto è comunque una modifica che personalmente credo che nessun sindacato sottoscriverà mai, però questa dichiaro essere una mia opinione personale. Chi era già iscritto non è che adesso si disiscrive in forza della
nuova formulazione dell'articolo 78. La formulazione dell'articolo 78 non ha questa ratio. La ratio dell'articolo 78 è quella di incrementare il ricorso all'assistenza sanitaria integrativa, proprio per le problematiche che vi ho anticipato durante l'esposizione della modifica contrattuale dell'articolato. Non ridurla, quindi non riesco proprio a immaginare un accordo aziendale dove ci stacchiamo tutti, ci cancelliamo tutti e i 7 più 2, i 9 euro diventano stipendio. No, non è questo il senso di questo articolo. Bene, in tema di vestizione invece ci chiedono: buongiorno, per quanto concerne il tempo di vestizione e svestizione, in caso di turno spezzato, viene riconosciuto 2 volte? Vanno riconosciuti anche gli arretrati? Allora, le domande sono due. Allora, appunto, con riferimento alla vestizione, ma in generale vale per la gran parte degli articoli di natura giuridica, questi possono riguardare il futuro e non il passato. Quindi la normazione che abbiamo fatto riguarda parte dal 24 di gennaio in avanti. E ha voluto sancire di fatto delle buone prassi che nella gran parte dei nostri enti, cioè, già c'erano anche prima, no? Ma mancava una puntuale definizione. Ovviamente questa non abbiamo potuto rincorrerla nel contratto nazionale perché, appunto, ripeto, vale per questo articolo come per altri. Il contratto nazionale può guardare dal momento in cui viene sottoscritto e prendere impegni per il futuro, non per il passato. Che però è una gran cosa, no? Proprio perché mette al riparo i nostri enti che si adegueranno o si sono già adeguato a quanto previsto dal contratto nazionale, appunto da questioni o vertenze che da ora in avanti possano riguardare il 2025. E quindi questo ho risposto alla prima domanda. La seconda domanda: i 15 minuti sono per relativamente al turno di lavoro. Quindi il turno di lavoro può essere spezzato, può prevedere delle pause più o meno lunghe, ma i 15 minuti sono legati al turno, quindi non si moltiplicano rispetto agli ingressi e le uscite, no? Quindi in quella giornata, con quell'articolazione, complessivamente sono dovuti 15 minuti. Ripeto, poi con una libertà di articolazione che va identificata, consigliamo a livello aziendale, rispetto al dove porre questi 15 minuti. In alcuni enti vengono posti, ripeto, tutti all'inizio, in altri vengono posti tutti alla fine, perché così così piace, così conviene organizzativamente ed è interesse dei lavoratori. In altri c'è una ripartizione più salomonica di 7 minuti e mezzo e 7 minuti e mezzo tra inizio e fine turno. Ecco, però non si moltiplicano. Grazie Alessandro. Passiamo agli scatti di anzianità. Ci chiedono: dal 1 febbraio 2025 i dipendenti che hanno già maturato 3 anni di anzianità, per i successivi scatti si fa riferimento sempre alla data di assunzione o il successivo triennio si conteggia dal 1 febbraio 25? È possibile avere un esempio di calcolo di scatto con TEP e sospensione? Allora, per quanto riguarda la maturazione degli scatti successivi, è indubbio che si fa riferimento alla data di assunzione perché c'è un proseguo. Il contratto prevede 10 scatti triennali, quindi quello è, si deve tenere conto nella maturazione del periodo di sospensione, che ripeto è stato richiamato all'interno anche di questa nuova formulazione dell'articolo 48. Allora, possibile avere degli esempi? Direi che in questo webinar, in questa diretta, no di sicuro, perché bisognerebbe entrare nella fattispecie di ogni singola casistica. Torno a richiamare la precisazione di prima. Ci sono enti che non hanno applicato l'articolo 80 per i nuovi assunti, ci sono enti che l'hanno applicato per metà in base a accordo aziendale, ci sono enti che l'hanno applicato tutto, quindi sono tutte situazioni
talmente difficili che è impossibile oggi analizzarle tutte una a una. Anche in questo caso, una volta data la base di spiegazione dell'articolato, è indubbio che il consulente del lavoro o l'ufficio del personale, delle risorse umane interno, laddove è costituito, entrerà ad analizzare il singolo caso. Ecco, poi se posso aggiungere, rubo la parola idealmente al nostro segretario, ma è un'attività che abbiamo fatto insieme, insieme a lui e a Valeria, abbiamo inoltrato in questi giorni una richiesta alle organizzazioni sindacali di fatto per precisare meglio insieme, perché possiamo farlo solo insieme, quell'ultima parte di articolato sul TEP che proprio parla di scatti, perché l'intendimento delle parti quando al tavolo era quello appunto di superare il TEP e di fatto anche sugli scatti azzerare ma la sola parte di sterilizzazione dei 3 anni di maturazione, salvaguardando l'eventuale tempo successivo maturato dal lavoratore in TEP, dai 3 ai 6 anni, perché poi il cut-off di febbraio che abbiamo messo per le roll per la 14ª, di fatto era un punto di riferimento anche in questo caso. Vedendo le domande che sono giunte numerose, cioè ci hanno fatto capire come sicuramente questa parte richieda possibilmente una spiegazione congiunta, perché abbiamo usato probabilmente con il senno di poi una formula un po' oscura e non chiara a tutti, quindi su questo punto abbiamo l'informazione che ci sentiamo di dare, che abbiamo chiesto alle organizzazioni sindacali di precisare insieme cosa intendevamo sul punto. Grazie Alessandro. Passiamo al tema della maternità. Sono arrivate diverse domande sullo stesso tema. Ne leggo una per tutte. Buongiorno, l'aumento al 100% della maternità obbligatoria vale anche per la maternità anticipata? Chi vuole rispondere? Valeria, Alessandro? Visto che è arrivato Alessandro Baccelli, l'ha trattato lui, lascerei a lui. Certo, quindi il 100% della maternità obbligatoria vale anche per quella anticipata? Risposta è no, nel senso che è stata definita solamente per i 5 mesi ex astensione obbligatoria, quindi è solo per quel periodo. È stato precisato sia nel testo che anche nell'allegato, quindi in caso di anticipata vale la normativa precedente. Grazie Alessandro. Un'altra domanda riguarda l'argomento del TEP. Buongiorno, si potrebbero fare esempi pratici per l'eliminazione dell'articolo relativo al TEP in merito agli scatti di anzianità? Ad esempio, per un dipendente assunto in data 1/1/2023 e un altro assunto al 1/1/2020. Io ricordo, come diceva anche Valeria Gamba, che in questa sede non è che possiamo andare nel dettaglio di esemplificazioni che riguarderebbero un'analisi approfondita, magari anche delle dinamiche interne all'organizzazione. Giovanni, su questa è la risposta che posso ribadire, la risposta che ho dato prima. Ecco, la risposta che ho dato prima si riferiva non tanto a sanità integrativa, ma proprio a questa parte di articolato sul TEP. E quindi dicevo che abbiamo inoltrato, quindi non mi dilungherei in questa sede perché è un tema che vorremmo tenere in sospeso, perché abbiamo inoltrato alle organizzazioni sindacali una richiesta di interpretazione autentica sull'articolo, perché, ripeto, la volontà delle parti era di azzerare come per le role, la 14ª, il periodo di sterilizzazione,
no? Quindi noi sapevamo che ex step i primi 3 anni di lavorativi il lavoratore non iniziava neanche a maturare il triennio di scatto in anzianità, ma dovendo fare un cut-off a febbraio c'era anche la situazione di quei lavoratori che avevano superato quei 3 anni ed erano invece nei successivi 3 di maturazione effettiva del loro primo scatto. Quindi il rischio di dire come per come abbiamo fatto per le roll, si riparte da zero a febbraio, avrebbe danneggiato questa seconda categoria di lavoratori. Poi la dizione utilizzata nel testo sta formulando invece degli equivoci e quindi noi correttamente ci siamo attivati tempestivamente con le organizzazioni sindacali per venire, ci auguriamo nel giro di poco, a un'interpretazione autentica che non può che essere fatta da entrambe le parti. No? Quindi ecco, sul punto il messaggio che lascerei ai nostri associati è quello di sospendere per il momento il giudizio e le attività in attesa di una pronta risposta che UNEBA e le organizzazioni sindacali ci auguriamo diano a breve sul punto. Chiaro, grazie Alessandro. Stanno continuando ad arrivare domande, noi le selezioniamo, insomma, quelle che riteniamo si possa rispondere, quelle che sono più significative. In tema di arretrati, mi confermate che i minimi retributivi arretrati vanno riconosciuti anche ai dipendenti cessati? Allora, in realtà non abbiamo specificato nulla e non abbiamo trattato il caso. Quindi i dipendenti ai quali viene dato, riconosciuto l'arretrato è il dipendente in forza perché viene pagato con la mensilità almeno di gennaio dove è possibile. Sarebbe stato anche qui complicato specificare chi la data, diciamo, per i dipendenti dimessi perché avrebbe voluto prendere in esame anche qui casistiche talmente particolari del tipo io mi dimetto da Giovanni ma vado a lavorare da Palladini, sempre un'EBA, allora non te lo dico, prendo i soldi da qui e prendo i soldi da lì, oppure no. Quindi per noi l'interpretazione che abbiamo dato noi, che abbiamo sottoscritto il contratto, è quella che abbiamo scritto il contratto, è quella che gli arretrati vengono dati al personale in forza. A rafforzamento di quanto appena detto Valeria, cioè questa è non solo una prassi che è stata utilizzata in tutte le precedenti tornate contrattuali, ma è anche un'indicazione che era stata voluta fin dai tempi, concordata con le organizzazioni sindacali proprio per evitare i problemi che diceva adesso il Valeria e che è rimasta nel testo dell'articolo 43. Quindi se andate e a rileggere il testo dell'articolo 43 si dice espressamente che gli importi di cui alle tabelle e parlano di fatto di aumenti vanno riconosciuti solo al personale in forza, cioè al momento di erogazione delle varie decorrenze. Grazie. Allora ci avviamo alla conclusione. Io credo che per correttezza nei confronti di tutti coloro che hanno eventualmente preso impegni, noi avevamo detto che avremmo finito il nostro webinar alle 10:30, ci siamo presi 10 minuti, un quarto d'ora, chiamiamolo accademico. Faccio l'ultima domanda e poi lascio al nostro segretario nazionale la conclusione del webinar e i saluti. Allora, ne stanno arrivando. Vediamo di sceglierne una che ha avuto, diciamo così, un buon successo, un tema. Allora, riconoscimento del quarto super alle ossa, a prescindere da utenza auto o non autosufficiente. Va applicato il termine del 1° febbraio 25 per il passaggio dal quarto al quarto super. Siamo sempre nel tema dei passaggio di livello. Però ecco, magari puntualizzarlo ancora una volta. Sì, il cut-off per tutte le previsioni contrattuali è idealmente la sottoscrizione del contratto e il termine
di fatto del 1° febbraio che avevamo previsto. Quindi nel corso di questo mese i nostri enti, come devono organizzarsi sui tempi di vestizione, devono organizzarsi rispetto all'inquadramento del personale, iniziare a prevedere le altre disposizioni previste al contratto. Quindi non ha effetti retroattivi e vale per il futuro, come ci siamo detti. Perfetto, intanto ringrazio sia Valeria che Alessandro Palladini per aver risposto a alcune delle domande che ci sono arrivate. Chiediamo comunque scusa a chi ha scritto rivolgendosi a noi per avere una risposta, ma il tempo a nostra disposizione è terminato. Ricordo comunque ancora una volta che Uneva mette a disposizione il servizio SAIL, cioè tutti gli associati possono scrivere alla mail, adesso ce l'avevo sotto mano e non ce l'ho più, eccola, sail@uneva.org, perché scrivendo a sail@uneva.org possono ricevere da un gruppo di esperti di Uneba ogni risposta alle domande o agli approfondimenti che desiderano avere anche sul contratto collettivo nazionale. Lascio la parola al nostro segretario nazionale per la chiusura dei lavori e i saluti. Bene, grazie. Per riprendere l'ultimo argomento, chiaramente le domande che sono arrivate e che stanno arrivando, molte sono raggruppabili, quindi sono simili, per cui sarà nostra cura nei prossimi giorni anche cercare con appositi articoli di approfondimento o una serie di FAQ riuscire ad arrivare un po' a tutti gli argomenti, quelli più importanti di cui abbiamo parlato oggi. Ringrazio anche io tutti quanti, sia per la partecipazione e l'interesse che c'è stato a questo webinar, a questa diretta, e nelle prossime settimane saranno riproposti anche a livello territoriale gli stessi argomenti, sia in presenza e anche in webinar, a seconda della disponibilità delle singole federazioni regionali. Come sappiamo, UNEBA ha una sede nazionale, ma ha una ramificazione sul territorio praticamente presente in quasi tutte le regioni italiane, per cui potete fare riferimento per anche i servizi che vengono offerti agli associati e alle singole federazioni. Io ringrazio nuovamente per la partecipazione e a presto. Grazie Alessandro Baccelli. Chiudiamo solo con quest'ultima precisazione. Tante organizzazioni applicano il contratto collettivo nazionale UNEBA, ma non si sono ancora associate alla nostra organizzazione. Quindi un invito, se lo riterranno, ad associarsi è quello che noi vogliamo rivolgere a conclusione di questo webinar. UNEBA risponde. Il webinar è stato sul rinnovo del contratto collettivo nazionale di lavoro. Come diceva anche il nostro segretario, noi siamo a disposizione di tutti coloro che vorranno ulteriormente approfondire o che necessitano di ulteriori approfondimenti su questo e su altri temi.